Ciao, in questo video ti do 5 consigli per la manutenzione del tuo motore interrato, sia esso oleodinamico oppure elettromeccanico. Ti ricordo come sempre che se il video ti è utile e ti è piaciuto puoi mettere il mi piace sotto oppure iscriverti al nostro canale. Principalmente sono due i motivi per cui si utilizza un motore interrato. Il primo è che l'anta deve aprire molto più di 90 gradi, oltre i 100 gradi, oppure il motivo più classico è quello estetico. In entrambi i casi non devi dimenticare che l'automazione è pur sempre una macchina e ha bisogno di manutenzione. Partiamo col primo consiglio. Pulisci sempre la cassa dove è presente il motore interrato. Puliscila dalla terra, dai sassolini e dall'eventuale fango che si può creare, perché può filtrare all'interno del motore, rovinando le guarnizioni e quindi compromettendone il funzionamento. L'operazione di pulizia è molto sottovalutata, in pratica non la fa nessuno, ma in realtà è molto importante. Devi farla nella stagione invernale almeno 2-3 volte, perché le piogge contribuiscono a portare i detriti all'interno della cassa, e nella stagione estiva puoi farla una volta se piove poco, insomma puoi anche evitare di svolgerla. Per la frequenza devi anche valutare dove è installato il motore, ad esempio se il pavimento è in asfalto oppure in porfido e tutto pulito attorno non si sporcherà molto l'operatore, quindi magari durante l'inverno quello che dovrai fare è cercare di evitare il ristagno dell'acqua. Mentre se attorno alla cassa dell'operatore c'è terreno o terra, il fango sarà molto di più e quindi in quel caso l'operazione di pulizia deve essere molto più scrupolosa. Secondo consiglio, ingrassa sempre bene le cerniere, facendo attenzione che siano pulite logicamente. Questo perché? Perché il motore interrato comunque fa perno sotto alla cerniera e quindi fa molto sforzo rispetto a un pistone classico per cancelli. Se la cerniera è ben ingrassata, il movimento è più fluido, il motore sforza di meno e quindi durerà più a lungo. Ricorda che sul nostro sito shop.segema.net vendiamo un grasso specifico per le cerniere dei cancelli automatici. Terzo consiglio è: sblocca sempre almeno un paio di volte l'anno il cancello e prova la manovra di sblocco. Questo fa sì che il nottolino rimanga sempre fluido, non si incastra e quindi quando sarà il momento che effettivamente servirà, la manovra di sblocco potrà essere effettuata. Se non fai questa operazione, purtroppo è possibile che il nottolino di sblocco si incastri. A quel punto dovrai smontarlo completamente e o sostituirlo oppure pulirlo bene, ma sicuramente è un'operazione molto più difficile. Quarto consiglio: controlla sempre che il coperchio che chiude la cassa di fondazione sia integro e sia ben fissato. Questo permette di non far entrare o perlomeno di limitare i detriti che entrano all'interno della cassa. Il coperchio deve chiudere bene. Questo non significa che deve essere ermetico o deve essere chiuso col silicone, significa solamente che deve essere chiuso con le sue viti. Questo eviterà o perlomeno limiterà molto l'ingresso di detrito all'interno della cassa e quindi ti agevolerà anche la prima operazione di pulizia, perché troverai sicuramente il motore più pulito. Quinto ed ultimo consiglio. Questo riguarda solamente le motorizzazioni oleodinamiche. Controlla sempre, e logicamente lo puoi fare solo se la cassa è ben pulita, se ci sono piccole perdite d'olio, perché una piccola perdita d'olio significa che il motore comunque sia va revisionato, comunque sia va cambiata almeno la guarnizione dove sta perdendo. Questo qua ti eviterà di fare un lavoro molto più grande sull'operatore e quindi di intervenire tempestivamente. Ok, i 5 consigli sono terminati, vi saluto, ricordate che potete trovare tutti i ricambi e i prodotti finiti su shop.segema.net.